altre nazioni sono veramente emblematiche per quella che è l'immigrazione italiana e dalla quale forse l'Italia della quale dovrebbe forse ricordarsi, dove gli immigrati sono stati certamente indiscutibilmente una risorsa per entrambi i paesi, per la nostra nazione con le rimesse e tutto quanto il resto, e per la nazione che ci ha accolto, dove ancora oggi insomma siamo portati come esempio della immigrazione ma anche dell'integrazione. Sono qui in veste di presidente del coordinamento Comites della Svizzera. Come sapete c'è stata una forte ristrutturazione dei Comites nel mondo e in Svizzera siamo passati da 17 a 7. C'è sempre una perdita quando c'è una riduzione di organismi di questo genere legati al territorio. Però in qualche modo noi ci auguriamo di aver compensato questa perdita con una qualità e una forza in più. Quindi forse una delle cose che mi preme e mi auguro possa accadere in seguito è che questi organismi possano essere rinforzati nelle proprie attività e nel loro ascolto, non solo le Comites ma anche il CGIL. Finora sono stati considerati degli organismi di consultazione e non sempre neanche ascoltati. In realtà siamo quelli più vicini al territorio, che conosciamo meglio di chiunque altro qual è la nostra realtà. L'Italia ci ha sempre così concepiti come un punto di ascolto, un punto di riferimento. In realtà l'operatività dei Comites, come abbiamo ascoltato nei vari interventi, l'operatività degli italiani, mi viene da dire in genere, è altra. Cioè sì, noi siamo il punto di raccordo con l'Italia, ma siamo soprattutto il punto di intervento all'estero, quindi ci vorrebbe una maggiore concertazione di tutti quanti gli organismi e forse i Comites potrebbero essere effettivamente una specie di tavolo di coordinamento e sicuramente il portavoce di quelle che sono le necessità. Lo Stato italiano ci dà essenzialmente ci richiede dei pareri sui costi di cultura italiana, che vengono visti semplicemente come un onere a carico dello Stato italiano, dove invece quelli sono veramente il crogiolo, come già è stato detto, del mantenimento di questo attaccamento all'Italia, che vuol dire anche soprattutto promozione economica, culturale, e se c'è tutta questa promozione dello Stato della nostra nazione all'estero lo si deve grazie soprattutto a questo. Cioè fin da piccoli bisogna che si conosca il nostro paese non solo in Italia ma soprattutto all'estero. E lo dimostrano anche i vari, è stata nominata Damarra, ma anche ce ne sono tanti altri rappresentanti di origine italiana a livello di istituzioni ma a livello anche di vertici in aziende e in varie istituzioni anche estere o organismi anche amministrativi. Tutto questo aiuta la nostra immigrazione a vivere meglio e a inserirsi su un tessuto socio-economico molto più in maniera efficace di quanto lo potrebbero fare semplicemente le istituzioni. Per me bisogna fare un lavoro di equipe e di organizzazione, utilizzando tutte le risorse a disposizione di tutti gli organismi, a partire dai circoli dei partiti, ma anche delle istituzioni, dei patronati, che sono sicuramente insieme ai Comites, io credo, il punto di riferimento dei tanti italiani, di quelli che sono arrivati anni fa, di quelli come me che sono arrivati all'estero una ventina di anni fa e di quelli che arrivano oggi. La faccia dell'immigrazione all'estero è molto varia ormai, non è più l'operaio che partiva con la valigia di cartone, ma abbiamo gli operai che arrivano con le valigie un po' più moderne, ma sempre operai e sempre con le stesse problematiche rimaniamo.
guardavo prima i libri che sul tavolo e si parlava della sicurezza del lavoro qui in Italia e della sicurezza. Io sono meridionale, quindi qui a Milano è emblematico i problemi, come dire, dell'integrazione che ci sono state e che ci saranno ancora oggi, sostituiti dall'immigrazione, no? Dei problemi che c'erano qui a Milano, noi li abbiamo avuti all'estero, e si è parlato di macchina, quindi ci sarebbe tanto di cui parlare, della sicurezza sul lavoro che c'è ancora all'estero, perché gli immigrati, i nuovi operai, sono sempre quelli che poi vengono additati di quelli che sono a carico dell'assistenza sociale estera, straniera, e quindi i nuovi movimenti, io leggevo di Londra, no? La preoccupazione di essere buttati fuori dal paese di accoglienza. In Svizzera abbiamo la questione dei frontalieri, insomma ci sono tante tematiche che bisognerebbe affrontare in modo strutturato. Io chiedo al PD, e lo chiedo anche come Presidente del Circolo di Losanna, effettivamente non sarebbe male quello di ristrutturare anche a livello interno un po' tutti i campi di azione e quello che ognuno di noi come istituzione, come facente parte di qualunque organismo o di semplice cittadino possa fare per remare tutti nello stesso senso, sia in Italia e soprattutto all'estero, perché noi veniamo dall'estero, e chiedo veramente un maggiore ascolto, perché noi vi osserviamo dall'estero con l'esperienza e le capacità e le competenze che abbiamo acquisito fuori, che possono sicuramente essere di notevole aiuto per quest'Italia che vuole cambiare, che vuole progredire, e quindi più input, più suggerimenti secondo me vengono messi in campo, migliore sarà il risultato, e mi auguro di ritrovarmi in un'occasione futura come questa dicendo ok, abbiamo potuto fare dei passi avanti. Grazie.